Volevamo chiudere diciamo, un po' meglio, speravamo di riuscire l'ultima a non perdere, però diciamo che giocavamo, si gioca sempre per vincere, eravamo un po' più spensierati e non è andata come volevamo, però diciamo che già domenica scorsa avevamo acquisito la salvezza che era il nostro obiettivo, la cosa, diciamo, ed era la cosa più importante per noi, perché diciamo che l'obiettivo stagionale era quello e quindi tutto il campionato è stato improntato su quello e speravamo e potevamo magari con un pizzico di fortuna in più, un pizzico di cattiveria in più, anche salvarci magari con qualche giornata d'anticipo, però alla fine l'importante è riuscire a raggiungere l'obiettivo. Il Dragone ha avuto una lussazione al minimo, ma sta bene perché era una cosa che già gli era successa a inizio campionato e comunque a lui qualche altra volta forse era successo. In teoria non dovrebbe essere nulla di grave. Un mese. Ci dispiace perché oggi aveva l'opportunità di poter fare 90 minuti, di giocare finalmente anche per lui un pochettino, però è stata un'annata sfortunata. Il risultato, l'obiettivo l'ha raggiunto, quindi secondo me e anche con tante difficoltà ha fatto più che bene il mister, però non ti so dire quale sarà il futuro mio, del mister, so solo che c'è il Geraci e quella è una certezza, poi per il resto il nostro in questo momento ci siamo solo concentrati sul fine del campionato, poi tutto il resto si vedrà. Il lavoro secondo me viene giudicato sempre dai risultati e come ti dicevo il risultato finale è quello, sia io in certe situazioni magari potevo fare meglio, però penso sempre ognuno di noi può fare meglio in qualsiasi situazione analizzandola poi alla fine, però con i se e con i ma non si va da nessuna parte. Dico, l'obiettivo è stato raggiunto e va bene così.